Diceva E diamo il Gargamella. buongiorno a Giacomo Ricciardi del Club Napoli di Bergamo. Ciao Giacomo, come stai? Ciao, bene, bene, dai, bene, è iniziata un'altra settimana, diciamo che siamo contenti in parte della fine del campionato, però logicamente quello che è successo ieri alla Spezia ci lascia insomma un amaro in bocca per quanto riguarda tutto ciò che è discriminazione eccetera, che succede ormai sistematicamente in tutti gli stati. nei nostri Assolutamente. confronti. Giacomo, io vorrei che tu con la massima schiettezza e sincerità ci raccontassi semplicemente quello che hai visto. Perché? Non ci interessa qui dire chi ha torto, chi ha sbagliato, però abbiamo notato che insomma persone che vicine allo Spezia ci hanno detto guardate ma in realtà ha cominciato quello, ha cominciato quell'altro, a noi non ci interessa, però vorremmo comunque chiarire semplicemente come si sono svolti i fatti. Io, scusa Vincenzo, prima di dare la parola a Giacomo, che ovviamente ne sa più di noi, guardando le immagini, a me viene subito da pensare perché non c'è un cuscinetto tra i tifosi dello Spezia e i tifosi del Napoli. Io mi rendo conto che è una festa, è l'ultima gara di campionato, però può quel filo che c'è separare e con un metro di spazio i tifosi del Napoli da quelli dello Spezia? In ogni stadio esiste sempre un cuscinetto che fa sì che ci sia prevenzione e si evitino determinate cose. Sì, questo diciamo è fuori dubbio. Questo è fuori dubbio. C'era un cuscinetto che era nel senso formato d'aria. C'era un cordone di steward. C'era un cordone di steward. Guarda. No, allora, questo è quando praticamente è venuto meno tutto. All'inizio partita c'era un cordone di steward vicino a un settore. Nel settore a fianco venivano scalati 4-5 postazioni, lasciate libere tutte quante, e poi altro cordone di steward per separare. Questo in teoria era il cuscinetto che poi non si è rivelato assolutamente idoneo allo scopo. La mia domanda per Giacomo però è semplicemente se può raccontarci quello che ha visto. Allora, io inizialmente, siccome il nostro club Bergamo Azzurro ormai siamo in tutte le trasferte, quindi io vedo un attimino un po' le differenze che ci sono in una parte e l'altra dell'Italia riguardo queste cose che vengono attuate, queste logicamente prevenzioni che vengono attuate. Io vi dico solo una cosa, che già all'inizio ci sembrava molto strano arrivare lì allo stadio, noi siamo arrivati con le nostre macchine, con i nostri van, ma non c'era un percorso, non c'erano forze dell'ordine che ti indirizzavano ad andare presso il settore ospiti, quindi c'era molta libertà di fare. Poi una volta che entravi nel settore ospiti indirizzavano con le macchine, con i van e con i pullman. Però fuori non c'era proprio niente, quindi questa cosa qua già mi ha un po' allarmato, perché ho visto una troppa libertà di persone che si potevano muovere tranquillamente, e quindi già questo insomma è iniziato un po' male. Poi quando siamo entrati nello stadio ho visto che non c'erano queste tra una parte e l'altra del settore, magari potevano dare tutto il settore ospiti a noi, invece nel settore ospiti c'era solo un vetro che delimitava le due tifoserie, senza un minimo di protezione tra le due parti, c'erano solo degli steward, però le forze dell'ordine non si sono visti proprio all'interno dello stadio, io ve lo dico spassionatamente perché è questa cosa che noi abbiamo proprio visto. Questo vetro che divideva i due settori era facilmente scavalcabile perché era un vetro alto 1,5 metri, 2 metri, che si poteva scavalcare e andare dall'altra parte, come si poteva scavalcare anche andare in campo, scendere nel campo e andare dall'altra parte, quindi c'era proprio al limite del campo, tra il campo e il settore e il nostro settore non c'era proprio niente, non c'era le forze dell'ordine che magari stavano lì a proteggere chi voleva poi andare in campo. Quindi è mancata proprio tutta questa cosa qua, ma al di là di questo che è mancata tutta questa prevenzione,
si è scatenato il tutto subito dopo il gol di Politano, perché fino al gol di Politano sembrava una partita tranquilla. Al gol di Politano in poi hanno incominciato a cantare la nostra canzone che noi cantiamo, che abbiamo un sogno nel cuore, hanno incominciato logicamente a prenderci in giro per lo scudetto mancato, hanno incominciato a fare cori addirittura su Maradona, sulla morte di Maradona. Ma è confermato? È confermato? Sì, Cioè, sì, li hai sì, sentiti tu, Giacomo? Io li ho sentiti Ok. sì, sulla morte di Maradona. Perfetto. Ho sentiti, come ho sentito anche gli altri cori, Vesuvio lavori col fuoco, come ho sentito tutti gli altri. Da lì in poi si è scatenato l'inferno, da lì in poi. Hanno detto di tutto e di più, poi al secondo gol hanno incominciato ancora, e quindi anzi, vi dico di più, dall'inizio della partita, io dalla curva opposta ho visto delle persone dei ultras dello Spezia, prima che iniziasse la partita ho visto che sono entrati in campo addirittura, C'erano, questa cosa qua ho avuto conferma anche dai video, da alcuni video che ho visto che c'erano tifosi dello Spezia che sono entrati proprio nel campo. Quindi c'era molta libertà di fare, sta cosa qui logicamente poi è scatenato in quello che è successo. Poi sulla questione, poi logicamente a questo la curva noi abbiamo risposto, ma sempre facendo cori. A un certo punto è arrivato dalla parte dove c'erano i tifosi napoletani un fumogeno. È arrivato lì, ho visto che volava un fumogeno nella nostra curva e poi quel fumogeno qui veniva rimandato di là e andavano avanti e dietro questi fumogeni qui. Però ecco, c'è stata proprio una provocazione da parte della tifoseria spezzina, specialmente poi quella che riparte al nostro settore, proprio una provocazione perché volevano che succedevano queste cose qua. Poi l'altra cosa che posso dire che mi ha inquietato tantissimo, ma questo ci tengo a ribadirlo, perché ci sono dei filmati, io stesso ho fatto dei filmati. Allora, quando è successo questo casino, i giocatori del Napoli sono venuti tutti sotto la nostra curva per calmare i tifosi. Insieme a loro sono venuti, di solito vengono la Digos con le telecamere e vengono a riprendere tutti quelli che fanno, diciamo che si agitano, ok? Diciamo così. E questi due qui della Digos con le telecamere riprendevano solo il nostro settore. Addirittura il Koulibaly è andato più di una volta vicino a uno di questi, vi dico, c'ho anche il video, più di una volta vicino a questa digli, ma perché non vai a riprendere anche di là qualcuno di là che anche loro hanno fatto queste cose qua? Gulam pure, Koulibaly, sono i due che si sono veramente sono andati da questa forza dell'ordine, la dico, a dire come mai non riprendevano di là. Si sono proprio messi con le loro telecamere puntate sulla nostra tifoseria a riprendere tutto, mentre dall'altra parte non è andato nessuno a riprendere. E questa qui è veramente una cosa inaudita. Non si possono avere due tipi di comportamenti. Se la Digos viene lì a riprendere magari i facinorosi che hanno fatto più casino degli altri, ma devono andare anche dall'altra parte a riprendere, non solo nella nostra curva. Quindi la cosa è stata veramente brutta da vedere questa cosa qua e se ne sono accorti anche i nostri giocatori. Ti ripeto, Koulibaly e Gulam sono quelli che hanno insistito di più, si vede proprio 2 o 3 volte sono andati vicino a loro a dire perché continuavano a riprendere di qua e non andavano di là. Di là non è stato ripreso nessuno e questa è la cosa che mi ha fatto rimanere male. Poi l'ultima cosa che vi voglio dire, all'uscita dallo stadio noi siamo rimasti fino alle 4 lì, bloccati dentro, mentre fuori sentivamo dei tafferugli perché c'erano delle bombe che si sentivano in giro. Bloccati, Giacomo, all'interno del settore? Che c'erano come? All'interno del settore, bloccati fino alle 4 o nel parcheggio? Nel parcheggio, no? Nel settore ci hanno fatto uscire subito dopo mezz'oretta perché ci hanno fatto concludere tutto nel parcheggio. Sì. E poi nel parcheggio prima di uscire siamo stati lì fermi fino alle 4. Io sono uscito alle 4 e 4
con l'auto che avevamo e vedevamo in giro, ovviamente si sentivano casini in giro, si sentivano anche ci riferivano che c'erano anche tifosi del Marsiglia, questo non lo so, dell'Olympique Marsiglia, questo non so se è vero, però ci riferiscono tanti che c'erano questi con alcune bandiere pure, stemmi, non lo so adesso che cosa, ma c'erano dei sostenitori in Marsiglia che comunque hanno dato una mano a questi steppini di fare quello che hanno fatto. Giacomo, io mi sposto un po' anche su quello Io spero che insomma Riccardo Catapano all'ufficio stampa sia rapidissimo, perché davvero queste frasi sono secondo me di una grandissima gravità. C'è una sorta di connivenza, giusto, a quanto ho capito, Giacomo? No, guarda, veramente c'è stata fatta molta, innanzi a parte la discriminazione territoriale che ci viene fatta di solito in tutti gli stati, questo ormai succede dappertutto, però il coro su Maradona quello se lo potevano risparmiare, e non solo, poi il fatto che siamo trattati diversamente da altre tifoserie è quello dalle forze dell'ordine che dovrebbero prima prevenire e poi dopo andare a vedere cosa è successo. Non possono riprendere solo la nostra curva, la Digos, e nessuno va dall'altra parte con le telecamere a riprendere quelle lì che continuavano a mandare le cose di qua. Cioè, è pazzesco, e di qua arrivava di tutto e di più. Cioè, questa cosa qua, io non sto dicendo qualcosa di non vero, perché posso testimoniare questa cosa qua con dei video. Io personalmente ho fatto anche dei video. Quando Koulibaly andava vicino alla Digos a dire a quello che riprendeva, di riprendere dalla faceva proprio segno con la mano, di andare di là, ma questo qui lo guardava sì. E non gli interessava proprio, anche Gulam, lo stesso Gulam. Quindi questa diversità di comportamento che hanno nei nostri riguardi, questa è la cosa che mi fa stare un po', diciamo, male, perché oltre alla distribuzione territoriale qui c'è anche un concorso da parte della forza dell'ordine. Innanzitutto sì. Non è stato garantita la sicurezza già all'inizio della partita e durante la partita, e poi anche in questa fase qui che di ripresa di chi poi faceva queste cose qua.